una cosa che gli altri non hanno, io so qualcosa che gli altri non sanno, la tengo stretta nella mia mano e se la schiudo lei vola lontano. Con Giuseppina io posso volare, con Giuseppina io posso giocare, con Giuseppina io posso sognare, con Giuseppina paura non ho. La balena, con Giuseppina, piacerà, vedrai, ne sono sicura. Fai del tuo meglio, d'accordo? Andrà tutto bene, non ti preoccupare. Smettila di piangere, avanti! No. E ricordati di dire buongiorno all'insegnante, capito? Oh, no! Per Cioppi, oggi è il primo giorno di scuola. Certo, si sente un po' strano. Gli tremano le mani. Quasi gli viene da piangere. Il mio Cioppi non piange, vero? Non è più un bambino. Ciao, torniamo a prenderti a mezzogiorno. Auguri, Cioppi! Buongiorno a tutti. Cari ragazzi, sono il vostro insegnante. Prima di tutto darò un benvenuto a tutti coloro che vedo per la prima volta. Alcuni nella classe mi conoscono già e sono quelli che purtroppo ripetono la classe. Fate del vostro meglio per non dover ripeterlo un'altra volta e ai nuovi venuti dico studiate bene per non essere bocciati. Siate gentili gli uni con gli altri, comportatevi correttamente. E ora sedetevi che comincia la lezione. Giuseppina? Che cosa c'è? Non mi piace, voglio andarmene. Abbi un po' di pazienza, non essere nervoso. Andrà tutto bene, vedrai. Non pensarci. Ehi, Giuseppina, dove vai? Chi chiacchiera? Smettetela di chiacchierare in classe, sapete che è proibito. Mi scusi. I ragazzi si preparano per tornare a casa a far colazione, ma la mamma di Cioppi oggi è in ritardo. Tito, Pedro, le vostre madri sono arrivate! Giuseppina, forse la mamma si è dimenticata di me. Torniamo a casa da soli, eh? Giuseppina!
Ah, sei qui. Cioppi, andiamo a casa. No. Ma che cos'è? Non vuoi tornare dalla tua mamma? No, non vengo con te. Adesso basta. Non sei la mia mamma, no, non vengo. Adesso basta, andiamo. Giuseppina! Ehi, tu, tua madre ti sta aspettando. Cosa voglia fare con quel medaglione? Tocca a te, Nicola, svelto! Eh? Ehi, ascolta, per favore. Eh? Tieni, è per te. Per me? Ma perché lo dai proprio a me? Ehi, dimmelo! Vorrei che tu aspettassi un po' con me. Per favore, lo farai. Perché ridi? Adesso capisco, hai paura di rimanere solo, eh? No, no, non è vero. Ma se hai paura, perché non lo dici? È vero, hai paura. Hai paura. Che cosa fai? Io non faccio niente, niente. Ma che buffo sei! Ti faccio vedere io! No, adesso! Vieni qui, Rosy! Rosy, fermati, ho detto! Vieni qui, hai capito? Ragazzi, smettetelo! Rosy, vieni qua, Rosy, guarda che ti picchio! Che succede? Adesso basta! Cioppi, comportati educatamente! Che cosa state combinando? Questo medaglione me l'ha dato la mia amica! L'ho da tanto tempo, adesso vuole rubarmelo! Cioppi, non toccare le cose della tua sorellina, capito? Ma cosa hai fatto? Hai dato tutti i tuoi medaglioni a quel ragazzo coi capelli rossi. Non ti ci mettere anche tu adesso. A tavola! Com'è andata oggi a Cioppi? Non so, non lo capisco. È matto oggi, litiga per niente e non mi ubbidisce. Forse c'è qualcosa che non va a scuola. Non parla mai della scuola, quello lì, mai. Dovrà abituarsi un po' alla volta. È ancora un po' nervoso perché non è abituato. Beh, io sono tornato a colazione solo per vederlo. Cinzia, chiamalo, per favore. Sì, signore.
Giuseppina? Oh, cos'è successo? Devo essermi addormentata. Sei arrabbiata con me? Oh sì, un po'. Mi hai trattata veramente male oggi, non me lo meritavo proprio. Scusami. Sei già pentito allora, sei proprio volubile. Se rimaniamo soli anche domani, mi aiuterai? Non posso aiutarti sempre. Tu devi imparare a risolvere i tuoi problemi da solo. Buonanotte. Giuseppina, resta con me. Mamma, puoi venirmi a prendere un po' prima oggi? Che? Non puoi venire un po' più presto? Sai, Cioppi, anch'io ho da fare. Devi capire anche tu che non sei più un bambino. Uffa. Su, non fare capricci. No, no, stai tranquillo. Comportati bene e fai il bravo. Ehi, Cioppi! Non hai un medaglione oggi? No, allora non hai più paura di rimanere solo. Non hai paura? Che vigliacco! Se non mi dai degli altri medaglioni, dirò a tutta la scuola, sì, proprio a tutti, che razza di vigliacco che sei. Hai capito? E adesso sbrigati! Giuseppina, fatti grande e riempilo di sberle. Non lo farò. Perché? Perché è vero quello che dice. Tu sei un vigliacco. Che cosa hai detto? Non ti permetto, sai. Io dico solo la verità. E se vuoi diventare veramente uomo, devi essere più forte. E non spaventarti se per caso rimani solo in aula per un po'. Ora vai. Io rimango qui nella vasca a fare un po' di nuoto. Devo perdere qualche chilo. Brigatevi, la lezione comincia! Tutti in aula! Auguri! Sua madre sta arrivando! Sei rimasto solo, eh? Portami un po' di medaglioni e ti farò compagnia. Sei d'accordo? Cioppi, non hai dormito? È ora di tornare a scuola.
Arriva il fifone. Hai paura di rimanere solo? È una ragazzina. Fifone, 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 fifone. Ehi, hai portato degli altri medaglioni? Sei stato tu a dirlo agli altri, vero? Ma dai, vigliacco. Io non sono più un vigliacco. Tu avrai sempre paura quando rimarrai da solo. Guarda che ti rompo quella zucca rossiccia. Hai detto che rompi cosa? Beh, io... Interessante, veramente interessante. Ti aspetto nel giardino dopo la scuola, chiaro? Hai capito? Che cosa faccio adesso? Che ti succede, Cioppi? Vieni qui. Ehi, Cioppi, guarda qui. Vieni, perché non provi a schiacciare la mia zucca? Se non vieni tu, vengo io. È chiaro, Cioppi? Ma che fai, scappi? Che cos'hai? Hai paura, Cioppi? Aiuto! E si può sapere chi fa tutto questo rumore? Scusi, signor maestro. Allora, carino, sei pronto? Guardate che vigliacco! Cioppi! Non è nemmeno capace di reagire, Cioppi! Vigliacco, è solo un vigliacco! Perché non lo picchi? Dai, su! Vigliacco, vigliacco! Se no le buschi, capito? Sangue? Perdo del sangue dal naso! Aiuto! Aiuto, dottore! Aiuto! No! Thank you.
che cosa è successo? Che cosa hai fatto col tuo vestito? Hai avuto una baruffa al primo giorno? Oh, Cioppi, vergogna, ti lo dirò al babbo. Adesso vieni, avanti. Mamma. Cioppi ha capito che cosa vuol dire coraggio. Sa di non essere un vigliacco. E anche se la mamma è un po' arrabbiata, la sua Giuseppina è fiera di lui.